Iginio Ugo Tarchetti. L'amore. Lettura di Vir. L'amore è Dio. Dio è l'universo. E l'universo è amore. I giovani che non si sono trovati per gran tempo al contatto della società, a cui lo studio e il ritiro hanno conservato qualche cosa di vergine nella loro natura, concepiscono raramente degli affetti colpevoli. Il loro primo amore è sempre un amore purissimo, talora tutto ideale, sdegnoso di un pensiero che lo contamini e spinto al puritanismo più rigoroso. Oltre a ciò, l'amore non sembra proprio che dell'età dell'innocenza, epoca in cui si ama tutto e non si odia nulla, e coloro che non amarono in quell'età amarono difficilmente nel resto della vita. Vediamo non meno come gli stessi uomini corrotti non si astengano mai dal rendere un omaggio all'amor puro e costante, e tutta l'umanità operi e parli e scriva di esso o per esso da che è sulla terra, e lo consideri come la religione più nobile e più sublime dell'anima umana. Da tutto ciò parmi poter dedurre una cosa: la natura celeste di questo sentimento. La maggiore efficacia dell'abitudine apparisce nella durabilità degli affetti. L'amore può sorgere da cause svariatissime, non di rado potenti, ma la sua forza non l'attinge mai che dall'abitudine. È d'essa che rafforza i vincoli della famiglia, che accomuna e armonizza caratteri opposti, che conserva le nostre affezioni, anche cessate, quel non so che di esigente, di doveroso, di inesorabile, a cui ci sottoponiamo senza resistere, ma di cui non sappiamo darci ragione. Molte creature si amarono per tutta la vita, per il solo motivo che ebbero la forza di amarsi dal principio per un paio di mesi, e sentiamo a tutto dì esclamare: come abbandonarci? È impossibile! È tanto tempo che ci amiamo! Si suol dire che l'amore non mira che al possedimento e che con esso finisce, e non si distingue tra la passione e l'amore. È la passione che si uccide col possedimento, ma l'amore incomincia con esso e perdura. L'una cosa è dei sensi, l'altra dell'anima. Si dovrebbe dire degli amanti si piacciono, dei coniugi si amano. Questo amore che si rafforza col progredire della vita e sembra tanto più ingigantire quanto più si distacca da essa, ci fa fede della sua continuazione al di là della morte. Il dolore che accompagna il morire, il rimpianto che lo segue, il desiderio che lasciamo di noi morendo, sembrano dirci che una sola cosa portiamo con noi dalla terra: l'amore.